musica non voglio fare che mi è affari picchiare sempre scanti ammo lì ragazza potta ammo lì l'uomo attraverso domani mi metto con me c'è un'altra l'altra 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 Ma ci sono cose, del raro, un topo di te che non abbia, ma stai a ripetere. Mi metti dietro a colina, con più o caprese. E non ho capito. E non ho capito. Salvatore, ma chi ti mette sta caldo sia dominica? Per i dolci e non è di. Per i dolci e non è di. Ma è il suo buono. E' il suo buono. Non ti metti la mia mania. E' un compagno. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.